Una canzone Una canzone Dici due parole a bruciapia Due parole sulla partita Dobbiamo vincere Queste sono parole sante Due parole Una è che dobbiamo vincere e sono d'accordo Due ci dobbiamo divertire E tre andiamoci a prendere questi cazzo di playoff E andiamo Eh va bene Me ne sono concessa qualcuno Oh questo è una prova Andiamo il primo in una sola partita E nel box eh